Lo sapevi che si possono suonare gli accordi anche sul basso? Vediamo le posizioni principali. Vediamo gli accordi con la tonica sulla corda del La. Ed ora vediamo gli accordi con la tonica sulla corda del Mi. Adesso vi faccio vedere un utilizzo pratico su un giro di blues in Fa. Oltre a questi, conosci qualche altro tipo di accordo sul basso? Se sì, scrivilo nei commenti.